Salmo 20, al capo dei musici, Salmo di Davide L'Eterno ti risponda nel dì della distretta. Il nome dell'iddio di Giacobbe ti levi in alto in salvo. Ti mandi soccorso dal santuario e ti sostenga da Sion. Si ricordi di tutte le tue offerte ed accetti il tuo olocausto. Ti dia egli quel che il tuo cuore desidera e adempia ogni tuo disegno. Noi canteremo d'allegrezza per la tua vittoria e alzeremo le nostre bandiere nel nome dell'iddio nostro. L'Eterno esaudisca tutte le tue domande. Già io so che l'Eterno ha salvato il suo unto. Egli risponderà dal cielo della sua santità con le potenti liberazioni della sua destra. Gli uni confidano in carri e gli altri in cavalli. Ma noi ricorderemo il nome dell'Eterno, dell'iddio nostro. Quelli piegano e cadono, ma noi restiamo in piedi e teniam fermo. O Eterno, salva il Re. L'Eterno ci risponda nel giorno che noi l'invochiamo.